Questa non l'avevo mai fatta, questa qua. Questa non l'avevamo fatti. L'hai scoperta quest'estate? No, la facevamo prima, ma era più brutta. Che pronti via. Quella là a freddo t'ammazzo. È bellissima. Io la faccio sempre a freddo perché abituri. Molta bella. Però quando sei bene in allenamento, allora sì, ma adesso... Voglio che io ho un calcione. Preso. Ma sì. Preso. Dobbiamo buttarlo di là. Ti hai visto che ho fatto bene a portarlo? Mi faccio vedere che è purta a resigoggio. Fate che ce l'ho sempre, no? Mi faccio vedere che è purta a resigoggio.